fatti, un antidoto al luogo comunismo. Buongiorno a tutte le ascoltatrici, buongiorno a tutti gli ascoltatori, buongiorno a Carlo Cambi che per quanto frizzato in questo momento congelata la sua immagine, credo sia in collegamento con noi. Sono, perché sì, frizzato? Ti vedo frizzato, cioè nel senso che l'immagine è fissa Aspetta, e non si muove. Aspetta Ecco, che provo a adesso cambiare. forse stai Provo a recuperando. cambiare la wifi, aspetta, metto la wifi. Ecco, metti la wifi perché così almeno riusciamo anche a vederti Ho messo la wifi. nella tua mobilità e non soltanto in immagine fissa. Io la wifi l'ho messa. Carlo, ti vediamo ancora congelato. Chiedo conferma anche alla regia, a Francesco, ma credo che sia così. Tu mi vedi? Beh, sì, noi ti sentiamo. Poi che Questo sì. la telecamera la rimetto, proviamo. Guarda, adesso forse ti vediamo in scioltezza. Sì. Ce l'abbiamo fatta. Carlo. Ce l'abbiamo fatta. Allora, Carlo, tu hai appena concluso. Ormai non te la toglie più nessuno la rassegna stampa della Verità. No, sei fissa tua e ormai sei diventato. Ma ti piace leggere i giornali, Carlo? Scusami, li trovi utile, interessante, stimolante? È un servizio, è ancora un servizio pubblico, perché quando facevo la rassegna stampa l'avevo concepita un po' così. Lo è ancora? Lo è ancora, sì. Si può fare. Ma sai, essendo un giornalista professionista da 42 anni, porca miseria, cioè, se ci penso me sparo. E ricordandomi quando io facevo il giornalista da ragazzino e gli insegnamenti che ho avuto dai miei maestri, ne cito alcuni: Giampaolo Panza, Oriana Fallaci, Eugenio Scalfari, Giuseppe Durani, giusto per citarne alcuni. E il giornalismo era un'altra cosa, i giornali erano un'altra cosa. Mi ricordo che quando cominciai a lavorare per Panorama, Secchi mi chiamò e mi disse: Carlo, ricordati che su questo giornale c'è scritto i fatti separati dalle opinioni. Io sui giornali non trovo più fatti e trovo anche delle opinioni molto sgangherate, e la mattina ti devo dire la verità, mi sembra di fare la sagra dell'ovvio, perché senza averli prima aperti, ma avendo sentito magari durante la giornata dei telegiornali, aver frequentato un po' internet come capita a noi, so già esattamente i titoli che ci sono e le opinioni che saranno espresse. Carlo? La pochezza della nostra informazione è spaventosa. Che c'è? Ti sentiamo male, a scatti. Non so cosa succede, però non è. Allora, intanto l'immagine si è ricongelata, dopodiché abbiamo anche gli scatti audio che non sono. Non so se è il caso di provare a ricollegare. Ecco, sì, ma tanto ci aggiustiamo, non è quello il problema. Il succo del tuo discorso io l'ho capito, però mi viene da farmi una domanda, visto che moltissima parte ormai di informazione è assorbita da altri canali, non dai giornali. I giornali in termini di copie cartacee e anche digitali vendono pochissimo, molto poco. Allora, a cosa servono i giornali oggi? Servono esclusivamente alle lobby e a esercitare potere direttamente o indirettamente sui decisori, tra virgolette, o a rappresentare gli interessi dei padroni. A cosa servono i giornali oggi? Perché poi c'è la solita solfa che io non condivido neanche più, che quello che scrivono i giornali poi però diventa l'oggetto del dibattito. Questo è sempre meno vero, perché se tu guardi i numeri che fanno gli YouTuber, si mangiano anche le televisioni, quindi non solo i giornali. Mi vedete, mi sentite? Ti sentiamo, ma non ti cioè ti vediamo congelato. Aspetta che provo a togliere l'immagine e rimetterla. Però ti sentiamo bene in compenso rispetto a prima. Ora mi vedete? No, c'è un bello schermone. Sì, adesso ti vediamo, Carlo. Direi scioltamente.
Posso fare un esempio di questi giorni? Sì. A cosa servono i giornali? Allora, il Quirinale si è trovato coinvolto da questo signor Garofani in una roba che in un altro paese normale avrebbe fatto sì che non la Presidenza del Consiglio, ma l'opposizione chiedeva le dimissioni di Garofani. Ok? Il Quirinale ha reagito in maniera smodata e scomposta, perché ha emesso prima un comunicato in cui diceva che erano ridicole le ricostruzioni. Sì, un comunicato stizzito fuori luogo, mi sembra. Stizzito fuori luogo, fra l'altro attribuendosi la paternità di quelle dichiarazioni. Perché se tu le smentisci in quanto Quirinale vuol dire che infatti. come Quirinale ritieni che quelle parole ti appartengano. E ieri, tra l'altro, Zampetti ha fatto circolare fra i quirinalisti che hanno obbedito, ovviamente, che di fronte alle parole di La Russa, che pure poneva un problema molto semplice, può un consigliere del Quirinale che si è espresso in quel modo continuare a fare il segretario del Consiglio Supremo di Difesa in un momento in cui la difesa è centrale nei rapporti diplomatici internazionali ed è un problema anche di sicurezza nazionale? Ecco, Zampetti ha fatto circolare, penso Zampetti perché in realtà di solito chi manovra i quirinalisti è lui, insieme a Russo, ha fatto circolare il disappunto desolato del Quirinale. Ecco, i giornali servono a questo, a fare da cassa di risonanza tra caste, diciamo così. Punto, non serve altro. Diciamo caste per essere eleganti, perché a me verrebbero in mente altri tipi di associazioni anche con profili penalistici, però lasciamo stare. Fra gruppi di pressione, mettiamolo totalmente staccati dai lettori, i quali lettori sono in balia però di un'informazione che non è gestita da professionisti dell'informazione, ma è gestita da Quidam de Populo, che possono scrivere, dire, affermare. Ti faccio un caso. Se io, giornalista professionista, scrivo un articolo ritenuto diffamatorio, immediatamente vengo denunciato, giustamente la magistratura poi si pronuncia. Su internet tu puoi scrivere quello che ti pare, e quello che mi fa arrabbiare è che il nostro fatiscente e sedicente ordine, che vigila su nulla, non persegue regolarmente coloro i quali fanno manifestamente un'attività di informazione non essendo iscritti all'ordine. Allora la domanda è, se è così, a che serve l'ordine? Perché o l'ordine ha una funzione di garanzia verso terzi della professionalità espressa dagli iscritti, vedi l'ordine degli avvocati, degli ingegneri, dei medici, ma persegue poi gli abusivi, oppure se vale tutto, allora in base all'articolo 21 della Costituzione, allora non ha senso che ci sia l'ordine. Ma questo decadimento della professione si riflette in maniera speculare sul decadimento dei giornali. Io non sono così d'accordo che i giornali siano stati soppiantati da internet, perché in altri paesi del mondo i giornali continuano ad avere una funzione straordinaria di orientamento dell'opinione pubblica e di informazione, ma perché mantengono una qualità alta di informazione. I nostri giornali hanno una qualità bassissima, scarsissima. Se tu frequenti la lingua espressa dai nuovi colleghi, è una roba spaventosa. Tu parli proprio di sintassi. Di sintassi. Capisci? Allora, è evidente che se è così, il lettore non può fare. Siamo anche il paese dove il 76% degli italiani non legge un libro all'anno. Quindi. Però poi facciamo i corsi di educazione professionale, di educazione sessuale, capito? Cioè poi ce la pigliamo con i 2 anglo-australiani che tengono i bambini in mezzo al bosco. Ma per farla un esempio concreto, oggi che cosa ci proporresti come utile, interessante tra gli articoli che hai letto in rassegna stampa? Cosa c'è di stimolante? 2 editoriali molto interessanti. Uno è quello di Sabino Cassese sulle ragioni dell'astensione
e l'altro quello di Rufa, ricolfi sulla narrazione apodittica dei femminicidi. Interessanti i due punti di vista, perché sono interessanti i soggetti, diciamo, che esprimono i pareri, E evidentemente. pensanti. E ce n'era uno anche, non del tutto trascurabile, di Biloslavo sull'Ucraina. Cosa dice Ricolfi sul femminicidio? Beh, dice una cosa meravigliosa, che noi continuiamo a raccontarci il dramma. Anche perché mi pare che abbiano formulato il nuovo reato, no? Sì. Adesso. E lui dice che continuiamo a raccontarci la favola del mago che sono in aumento i femminicidi, quando in realtà i femminicidi da 20 anni a questa parte sono in continuo decremento. E che semmai il problema vero è l'allarme violenze sessuali e stupri, che sono invece in aumento esponenziale. La violenza sessuale è determinata soprattutto da due cose: dalla repressione che è stata fatta durante il Covid con il lockdown e dalla cultura dello sballo. E lui dice, invece di occuparci dell'educazione sentimentale a scuola, cominciamo a occuparsi della repressione, della diffusione delle droghe e della cultura dello sballo, perché gli stupri e le violenze, sai che Ricolfi è un sociologo che si basa sostanzialmente sui dati. Sui dati, i dati mi dicono che la cultura dello sballo è quella che determina la propensione alla violenza sessuale, punto. Ti pare che nel dibattito intorno agli stupri, ai femminicidi, ci sia la minima considerazione di questi dati? No, perché apoditticamente si dice che il femminicidio è in aumento e apoditticamente si dice ascolta che Carlo, sono frutto del patriarcato, le violenze sono frutto dello sballo. Questo è un punto di vista molto pratico, quello che introduce come sempre Ricolfi, che io stimo enormemente da sempre, da quando ho cominciato a conoscerlo, proprio per quell'approccio pragmatico di cui parlavi. Però mi pare che la nuova... Fai il cronista e fai il direttore di giornale, non continui a suonare la gran cassa che piace a Ellis Line. Pigli un cronista e dici, ora tira sul culo, passi 4 notti in mezzo alla movida e ti fai un'idea se è vero che il rapporto sballo, violenza sessuale è così rigido, ok? Poi pigli un neuropsichiatra e ti fai spiegare se aver messo un paese agli arresti domiciliari con lockdown abbia prodotto o no delle distorsioni dell'affettività, cosa che peraltro tutti i neuropsichiatri infantili ti raccontano. E bisogna capire se questa cosa ha funzionato anche sui giovani, sugli adolescenti all'interno dei nuclei familiari. Però noi continuiamo ad andare dietro alla retorica delle scarpette rosse, di questa follia del consenso informato prima del sesso, che è anticostituzionale, ma è anche antimorale, ma è anche antitutto. Sì, ma poi cosa significa in pratica quella roba lì? Cosa significa? Perché io ho letto articoli che ironizzano, no? Ma certo non bisogna mettere il foglio di carta, firmare un foglio di carta. Domanda, ma se la lesbica insinua la mia fidanzata, poiché non è portatrice di pene, è soggetta alle pene, sì o no? No, ma poi fammi capire, in che cosa si traduce il consenso attuale, oltre che libero? Non lo so. Come lo verifichi? Allora, lo ha detto meravigliosamente bene l'ex presidente della prima sezione penale della Cassazione, dicendo: con questa legge si introduce nell'ordinamento legislativo italiano, ed è quello che io temo che si voglia fare, l'inversione dell'onere della prova. E non è l'accusa che deve provare l'accusa, ma è l'accusato che si deve provare che l'accusa è infondata. Cioè, è un principio di barbarie giuridiche spaventose. Cioè, non è che si può, perché c'è l'onda emotiva, distruggere i principi basilari del diritto, ragazzi. Ecco, tra l'altro, a questo proposito ti voglio citare quello che ha detto Fabio Roia, il presidente del Tribunale di Milano, non un tribunaletto di periferia, con tutto il rispetto per le periferie, il quale ha detto testualmente: se io fossi un pubblico ministero, davanti a una donna che mi dice di aver subito violenza, la prova c'è già. Poi naturalmente andrà valutata nel dibattimento, però la prova c'è già. Ipse dixit. Diciamo che se l'uomo non è sicuro del consenso della donna,
farà meglio ad astenersi. Cosa vogliamo che prevalga, il testosterone o il rispetto? No, ma lascia perdere, il problema è che se tu poni... questa è una parola di giudice, non è parola mia. Sì, no, ma io ti faccio faccio un'altra osservazione. Se tu poni che il consenso deve essere attuale e duraturo... No, perché anche se uno è durante l'atto lo può revocare. Revocare. Allora la domanda è, ma tutti i principi del codice civile, per esempio, per cui la pattuizione fatta fra parti vale una volta per tutte, che fine fa? Ma io questa roba qua la voglio estendere anche alle bollette di luce, gas e acqua. Ma se io Giusto? durante la contrattualizzazione revoco il consenso, oggi pago penale. Domani, per estensione, avrò diritto a sostenere che in quel momento la mia volontà contrattuale è venuta meno e che quindi quel contratto non è più buono. Ma io ho idea, Carlo, che questo valga solo per le questioni di rapporti sessuali. Su Ma tutto il non lo resto... puoi fare, non lo puoi fare. Questi sono principi generali su cui si fonda il diritto. Ma loro l'hanno intesa così. È inutile che non lo puoi fare. Loro l'hanno intesa così, se no non ha senso. Giulio, con me figurati se non capisco questo, ma insisto su questo punto. No, certo. Per dire che la cialtroneria è arrivata a un livello insopportabile e questa cialtroneria è alimentata però è bipartisan quella roba qui. Non di un pensiero ma di una moda, okay? Allora, però questa roba è bipartisan, giusto? Certo, ma è una stronzata tutte e due, è una stronzata. Allora, la mettiamo su così, è una stronzata bipartisan, va bene? Ecco. Ma però non Carlo, non perché c'è di mezzo il sesso, perché c'è di mezzo il diritto, che è un'altra storia. A me del sesso non me ne frega niente, anche perché c'è un'età in cui figurati che mi frega a me del sesso. Ma dal punto di vista di uno che ha studiato diritto, questa roba è inaccettabile. Ecco, e proprio da questo punto di vista, Carlo, io voglio farti un quesito su un'altra questione. Lasciamo perdere il consenso. No, consenso libero e attuale l'abbiamo visto. Ma qua c'è un'altra questione. La Camera ha approvato all'unanimità, come dicevo prima, il disegno di legge che introduce il delitto di femminicidio, no? Oltre ad altri interventi e via dicendo, il contrasto alla violenza alle donne. Fammi capire una cosa. Allora, la nuova legge prevede, se non ho capito male, l'ergastolo per chi uccide una donna per discriminazione, odio, prevaricazione con atti di controllo, possesso, dominio verso la vittima in quanto donna. E io mi domando come si fa ad accertare tutte queste cose, no? Punto primo. Ma allora perché l'ergastolo non viene comminato anche a chi uccide un uomo per gli stessi motivi? O un transessuale? O chiunque sia? Ma perché per l'ennesima volta si fa una norma che contrasta con la Costituzione. Cioè questa norma che hanno varato ha un suo favore nel luogo comune. Ecco perché questa trasmissione si deve schierare contro. Perché tu non troverai un magistrato né un avvocato che solleverà la questione di costituzionalità. Ma questa legge è totalmente incostituzionale. Mi sembrava anche a me, la pensavo così, mi conforti in questo, perché a me mi pare che ci sia una discriminazione assolutamente inaccettabile, ma dal punto di vista del diritto, non dell'uomo o della donna. Ma scusa, abbi pazienza, scusa, io sono... perché i nostri ascoltatori la Costituzione magari non... Allora, articolo 3. Tutti i cittadini hanno pari dignità sociale e sono uguali davanti alla legge, senza distinzione di sesso, di razza, di lingua, di religione, di opinione politica, di condizioni personali e sociali. Ecco, come lo combiniamo con la nuova legge? Appunto, è compito della Repubblica rimuovere gli ostacoli, eccetera, eccetera. Ma tutti i cittadini hanno pari dignità sociale e sono uguali davanti alla legge. Senza distinzione di sesso. Senza distinzione, eccetera, eccetera. Quindi, come la mettiamo qua? Non lo so, cioè, me lo devono spiegare. Me lo devono spiegare. È l'articolo 3, non è l'articolo
Ecco, Quindi detto questo, allora, politicamente tu come ti spieghi? Noi abbiamo fatto due esempi, quello lì del consenso libero attuale e questo qui, dove c'è assoluta, diciamo, convergenza. Adesso sul consenso libero attuale qualcuno ha eccepito, si sono presi una pausa di riflessione, però Meloni e Schlein l'avevano concordata insieme, no? Stretta di mano e compagnia bella. sono due, una che viene dall'alberghiero e quell'altra che viene dagli studi internazionali. Col diritto c'entrano come io c'entro col cavolo, cioè, hai capito? Lasciamo bene, non fai Però diventare ma politicamente cosa significa sta roba? Superiamo il curriculum studi. Significa il cedimento a una frangia esagitata di opinione pubblica per non ammettere il fallimento di non essere in grado di reprimere i reati. A te pare che si stia a discutere di tutto tranne che di una cosa fondamentale? Ci servono almeno 300 carceri nuove in questo cazzo di paese. No, anche perché a fronte di tutto questo, delinquenti, okay? a fronte di tutto questo, Carlo, io vedo che si arricchisce sempre di più il codice penale, no? Di cose, fattispecie, assurde come queste. Però se vai in giro per le nostre città rischi la pelle sempre di più. E non è una banalità, un luogo comune. A cui io sono particolarmente, come posso dirti, legato. Pamela Mastropietro. Sì. Siamo andati avanti per quattro processi a discutere se Osegale potesse o non potesse pigliarsi l'ergastolo se c'era stata o non c'era stata violenza nei confronti di Pamela Mastropietro, una che a 18 anni viene drogata, squartata, violentata e squartata. Però per quattro gradi di giudizio, cioè 4 processi, siamo andati avanti a discutere se era stata violentata o no. E in base al fatto se fosse stata violentata o no, a Osegale veniva dato o non dato l'ergastolo, uno che fa in 24 pezzi una ragazza. Sì, sì. Di cosa stiamo ragionando? Poi esce Elly Schlein con la scarpetta rossa e dice voglio il reato di femminicidio e voglio che in senso informato e attuale. Ma cioè, ti pare un paese normale a te questo? Carlo, dobbiamo fermarci pochi secondi. Tra poco siamo di nuovo qua. In Europa e in tutto l'Occidente la libertà di espressione è in pericolo, minacciata dal politicamente corretto. Ecco perché servono spazi in cui coltivare ancora il pensiero critico. Martedì e giovedì, dalle 13 alle 14, su Radio Libertà va in onda La Cittadella. Entrate nella fortezza del pensiero libero con Matt Kerus, Massimo Salvati e Francesco Borgonovo. Da oggi finisce il periodo di trasmissioni sperimentali a colori e inizia quello delle trasmissioni regolari, come deciso dal Ministero delle Poste e Telecomunicazioni. Cambia il giorno, cambia l'orario per la nostra Gabriella Monti con Mi ritorni in mente ogni mercoledì dalle ore 15, solo su Radio Libertà. Bacini, bacetti, baciotti. Buonasera signorina, kiss me goodnight. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Carlo, eccoci. Sì, prego. Sentivo il nostro direttore Sallusti che parlava della faccenda della legge, della sentenza della Corte europea sul matrimonio gay, ok? Allora è venuto in mente, sai, per quel po' mi ricordo del diritto, che esiste anche l'articolo 29 della Costituzione e lo introduco non già per parlare dei matrimoni gay, che pure è una cosa interessante, ma per rafforzare il concetto di legittimità di quella legge sul femminicidio. Sì. Sai cosa dice l'articolo 29? Che dice? La Repubblica riconosce i diritti della famiglia come società naturale fondata sul matrimonio. Sì.
e già questo esclude che quello che afferma la Corte europea possa essere applicato in Italia, visto che l'Italia non ha il matrimonio paritario. Omosessuale. Ma più interessante è il secondo comma ai fini del nostro ragionamento. Il matrimonio è ordinato sull'eguaglianza morale e giuridica dei coniugi, con i limiti stabiliti dalla legge a garanzia dell'unità familiare. È l'uguaglianza morale e giuridica. Allora, perché la moglie che ammazza non è complesso da capire, non è complesso da capire. Perché la moglie che ammazza il marito non è soggetta a ergastolo e il marito che ammazza la moglie è soggetto a ergastolo? È quello che dicevo prima, no? Cioè, ma quante dimostrazioni devono avere della loro totale ignoranza giuridica questi? Quante? No, ma è quello che dicevo prima, perché deve valere solo in una direzione, diciamo, no? E vabbè, ma secondo te questa roba... Perché il 60% della gente non va a votare? Ma perché questi sono sotto il livello medio della popolazione. Senti, in tema di diritto, Carlo, un'altra cosa di cui si discute molto... No, era molto opportuno questo richiamo anche, oltre che all'articolo 3, all'articolo 29 della Costituzione, che non è roba polverosa dalle gulei... No, io vorrei sapere, Mattarella... No, perché è una cosa molto semplice. Quegli articoli... No, credo, Carlo, che quegli articoli della Costituzione ne possa comprendere anche un bambino delle elementari, cioè sono semplicissimi, non sono complicati, quindi sono solari, lampanti, evidenti. Dicevo prima, Carlo, tu ti sei occupato, tra le altre cose, anche tu, della famosa famiglia del Bosco, come l'hanno ribattezzata, no? Adesso l'ANSA stamattina ha battuto la notizia che l'avvocato della famiglia ha rimesso il mandato. Ha rimesso il mandato. Dice perché le pressioni, non ho capito quali pressioni. Sì, non ho ben capito, perché poi lui tra l'altro dice una famiglia meravigliosa, mi ha insegnato tanto, eccetera, eccetera, però rimetto il mandato anche perché loro non hanno aderito a una proposta di casa e a un progetto di ristrutturazione di quella dove vivono, che loro non hanno accettato perché è troppo invasiva o roba del genere. L'avvocato si è dimesso, allora che fine fanno questi qua adesso? Troveranno un altro avvocato. E io fossi in loro farei la cosa più meravigliosa che possono fare. Pigliare i passaporti, levarmi dai coglioni e sputtanare l'Italia per l'orbita terracolo. Ma voglio dire, anche lì, la Costituzione, che poi... ora, perché... Cioè... Stavi cercando, Carlo? Cerco l'articolo perché io li so, ma siccome li cito a memoria, li voglio. Allora, la Costituzione è chiarissima da questo punto di vista. Le famiglie possono educare i figli come gli pare, ok? Ok? Allora, non è che noi possiamo, come dire, inventarci delle norme perché c'è una legge che piace alla signora dell'Aquila, fra l'altro finita sotto procedimento disciplinare al CSM per eccesso d'arretrato quando era al Tribunale di Tivoli e difesa dal noto pregiudicato Pier Camillo Davigo, ma ovviamente il CSM a tutto, figurati te. Articolo 30. È dovere e diritto dei genitori mantenere, istruire ed educare i figli anche se nati fuori dal matrimonio. Non c'è scritto come. No, non dice mandarli a scuola. Solo nei casi di incapacità dei genitori la legge provvede a che siano assolti i loro compiti. La legge detta le norme e i limiti per la ricerca della paternità e la legge assicura ai figli nati fuori dal matrimonio ogni tutela giuridica e sociale compatibile. Non dice altro. Sì. Non dice altro.
non dice che li devi far diventare cristiani, musulmani, non dice nulla. È dovere e diritto dei genitori mantenere, istruire ed educare i figli. Quindi è l'istruzione per la Costituzione, articolo che viene prima, è il 30, che viene prima del 34, che si occupa della scuola, dice che l'istruzione è un dovere e un diritto dei genitori. Punto. Beh, c'è anche il tema però dell'obbligatorietà dell'istruzione, no? Articolo 34 che tu citavi. Sì, è il tema dell'obbligatorietà e siamo perfettamente d'accordo. Ma c'è anche la legge che dice che quell'obbligatorietà può essere assolta nelle forme che le famiglie ritengono opportune. Perché io vorrei fare una domanda a tutto il nostro centrodestra così tanto, come posso dire, attento alle scuole paritarie, ma si rendono conto che in base al pronunciamento del giudice dell'Aquila le scuole paritarie potrebbero essere chiuse? Eh sì. Perché io eccepisco che quel corso di studi non è consonante ai principi fondamentali dell'ordinamento e ti dico, sai che c'è? Lo chiudi. La verità vera, sai qual è? È che il problema è che quando scrivi queste cose poi la gente ti guarda male. Il problema vero è che esiste una faccenduola che noi ci dimentichiamo sempre ed è il trattato sulla famiglia e la società di Engels, dal quale il comunismo ha estratto l'idea che la famiglia come il nucleo fondante della società va distrutta e i figli, si dice, quanto l'hai sentito in televisione, i figli non sono proprietà dei genitori, perché i figli devono essere proprietà dello Stato, il quale Stato li conforma al dominio della classe operaia. Questo è il pensiero di Lenin, di Stalin, di Togliatti e di Berlinguer. Ok? E questa roba è rimasta nel nostro ordinamento, perché nessuno ha il coraggio di dire che esiste una corrente culturale che risale a John Locke, che sono i due trattati sul governo e il trattato sull'educazione, in cui John Locke dice che la famiglia è il primo nucleo della società dove vengono esercitati i diritti naturali, e per i diritti naturali John Locke elenca in proprietà, diritto alla vita e beni. Ok? Che cos'è che gli fa paura? Che questa famiglia che educa i figli contro il consumismo, contro il luogo comunismo, contro come ti posso dire, il modello di vita occidentale, divenga un granello di sabbia nell'ingranaggio del conformismo socialdemocratico. La paura della libertà. La vera questione è questa, che poi loro lo facciano in una maniera, come dire, stravagante, che poi si debba invece esercitare da parte dello Stato quello che è sì necessario, il controllo di sicurezza, sanitario, eccetera, eccetera, e che loro si siano sottratti a questo sbagliando, è un altro paio di maniche, ma lì andava attivata una mediazione culturale, perché magari i due genitori provengono da idee o da contesti culturali, ma domando, ma perché si deve accettare l'idea che nella cultura rom i bambini sono proprietà della tribù e quindi possono essere mandati all'accattonaggio e non si può eccepire che nella cultura, per esempio, australiana, che è peraltro prevalente perché è gente che è abituata a convivere col bush, che sai che è questa natura selvaggia dove stanno gli aborigeni, ma anche gli occidentali, ma anche gli bianchi australiani hanno questo rapporto viscerale col naturale, mutuato dalla cultura aborigena. Non si può accettare l'idea che loro abbiano un corredo antropologico diverso. E allora tu non devi portargli via i bambini, devi casomai attivare una mediazione culturale per capire le loro ragioni profonde
e per tentare una mediazione tra le loro ragioni profonde e eventualmente le nostre leggi. Ma tutto questo dibattito, secondo te, c'è o non c'è? No, è diventato semplicemente, come al solito, in Italia il dibattito sulle fazioni di destra. Sì, esatto. E poi non rendendosi conto che la faccenda di Chieti è una faccenda che pone interrogativi antropologici e culturali di altissimo profilo. E invece, come al solito, volgarizzazione, semplificazione, bla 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 bla, e i giornali che vanno dietro, e tu poi mi domandi perché non li leggono. Allora, ti giro a proposito delle cose che abbiamo detto finora un paio di messaggi al 340 6709 659 via WhatsApp, poi dopo le 10:30 apriamo anche le linee 02 92 94 72 22. Intanto, primo messaggio da Antonia da Udine. Scrive Antonia: vorrei proporre un incontro, dibattito tra Cambi e l'onorevole Matone, perché penso siano persone preparate giuridicamente, intellettualmente oneste. Sarebbe un valido aiuto a noi impreparati per capire le sfaccettature della nuova normativa sul consenso libero e attuale, dipeso dall'onorevole Matone, che è anche un'ex magistrata. Mentre scrive Loredana un altro messaggio: in un certo senso sono fuori argomento, le critiche che fate ai giornali le condivido, ma mi dispiace che vendano così poco, non che non se lo meritino. Giornali e riviste però sono preziosi, pochissimi lo capiscono. Quando qualcuno mi dice che va a fare una visita in casa di riposo, suggerisco di portare riviste insieme a fiori e piante. Sul comodino in ospedale avevo sempre Bell'Italia, Elle, Annabella e giù di lì. Quando è mancato mio padre ho iniziato a comprare il quotidiano ogni giorno. Lo leggevo tutto, anche le pubblicità, eccetto lo sport. Per un'ora avevo tregua dai pensieri tristi e non ho più smesso. Compro La Verità ogni giorno, continuo a suggerire a tutti quelli che conosco di comprare i giornali, fossero anche di cucina, scrive Loredana. E poi abbiamo un terzo messaggio, ti lascio la parola. Poi, buongiorno, tutto quello che state dicendo sui diritti costituzionali e incostituzionali va a farsi friggere quando una certa elite vuole imporre anche con astuzie il proprio progetto. Vedi per esempio il lockdown, il Green Pass, Green Deal e i vari discorsi bellici, scrive un altro ascoltatore. Carlo, ti lascio la parola per un breve commento e poi ti chiedo un'altra cosa però. Abbiamo detto tutto, io un confronto con l'ambasciatore lo farei volentieri e le vorrei domandare se il consenso libero e informato è duraturo, perché vedi, il difetto di quella norma non sta tanto nel consenso libero e informato, perché è ovvio. Beh, c'è anche adesso, no? Lo stesso principio. Sta nel fatto che deve essere duraturo, nel durante, cioè che non vale una volta per tutte. Attuale, dicono, no? Questo significa attuale. Attuale. In ogni momento dell'atto. In ogni momento dell'atto. Quindi se io voglio incastrare uno che mi sta sul cazzo... Infatti. Che sia maschio però, ovviamente. Che sia maschio. Prima gliela do. E poi lo rovino. Se alla fine dico, sai che c'è? No. Basta. E come dimostri che quel basta è arrivato un attimo prima della conclusione dell'atto? No, infatti questo io mi domandavo, empiricamente com'è che lo dimostri? Come si dimostra? Parola mia contro parola tua. No. Oppure fai il filmato dall'inizio alla fine, ti fai il filmato selfie. Non è più parola mia contro parola tua, è parola mia, punto. Sì, no, come ha detto il giudice Roia, ha detto se una donna mi viene a dire una cosa, la prova c'è già. A te è possibile che un giudice ragioni così, scusami, con tutto il rispetto. No, ma poveraccio, lui non è che ragiona, è che se la norma è scritta così, c'ha ragione lui. Ah, certo, sì. Ma lui lo diceva in senso di approvazione della cosa. Lo so, ma questo perché fa parte di quella... Vabbè, lasciamo perdere, ora no, facciamo la trasmissione sulle culture giuridiche, ma se tu scrivi la norma in quel modo, io, sì. PM, non ho un'alternativa. Cioè, No, scusami Carlo, poi noi stiamo parlando di un atto sessuale compiuto, eccetera, ma anche un apprezzamento o un qualsiasi altra cosa rientra in un atto di violenza, no? Ma sì, perché a questo punto non è più affidato all'oggettività della cosa. Cioè, è oggettivo che se io faccio una penetrazione non voluta e ci sono i traumi
conseguenti, si prova scientificamente che questa cosa è così, no? Tant'è vero che in tutti i casi di stupro, se ci fai caso, la prima preoccupazione di chi indaga o chi si trova la denuncia di fronte è stabilire attraverso una visita ginecologica se questo stupro c'è stato effettivamente o no, perché ci sono delle tracce oggettive non cancellabili che c'è stata la violenza, ok? Ma se invece è una percezione soggettiva della violenza, dove allora la soggettività non è misurabile. Tant'è vero, io non vorrei fare il professore di diritto che non mi comprende, che la differenza tra il diritto penale e il diritto civile, sai qual è? Che il diritto civile è un diritto soggettivo, cioè interpreta, chiama lo Stato a tutela di interessi particolari che, essendo codificati, vengono valutati dallo Stato nell'interesse delle parti. Il diritto penale è oggettivo, cioè ci sono delle norme che indicano dei comportamenti corretti o scorretti, ma oggettivamente corretti o scorretti. Tant'è vero che mi piacerebbe chiedere alla Matone, ma come coniuga lei il principio della responsabilità personale penale col principio della discrezionalità dell'accusa? Come lo coniughi? Cioè, com'è possibile dire che io sono personalmente responsabile degli atti che compio, ma gli atti che compio sono li decide un'altra persona, dalla soggettività di un'altra persona? Sì. È una mostruosità, evidentemente. Perché a questo punto, la donnicciola di Manzoni che ha visto Gian Giacomo Mora spargere l'unguento aveva ragione lei. Ma certo, no? Siamo arrivati alla colonna infame, ragazzi. Cioè, il che non vuol dire che i diritti delle donne non abbiano necessità di una tutela assoluta. Ok? Ma allora io pretendo che il sindaco di Roma, che non provvede a mettere in sicurezza il Parco Tre Teste, finisca imputato. Perché al Parco Tre Teste in 3 giorni sono stati effettuati 3 stupri. C'è una chiamata di correo, ragazzi, cioè fate un po' come vi pare. O il diritto penale impone la responsabilità personale, oppure se rispetto alla responsabilità personale ci può essere una variante derivante appunto dal fatto che la signorina in questione può, domando, e se la signorina è un transessuale tutto questo non vale? Certo. Cioè, viene violentato un transessuale, vale o non vale? Appunto. Se viene violentato da un omosessuale un maschio, vale o non vale? Cioè io vorrei capire questo. Non lo so, io non ho approfondito questo aspetto, ma non mi pare che ci sia. Carlo, ti giro... No, infatti, no, non c'è. Ti giro qualche messaggio che nel frattempo è arrivato. Allora, vado con ordine, cerco di recuperarli tutti. Citando Fantozzi, per me questa legge di consenso antistupro, scrive Bruna, peraltro una signora, è una XXX pazzesca. La famosa battuta. Corazzata Potionkin. I genitori, scrive un altro ascoltatore, non hanno passaporto italiano, e questo è il caso della famiglia, nel bosco. Quindi i bimbi non possono essere toccati. Inoltre adesso socializzare, i bimbi a scuola con le mascherine prima senza potersi abbracciare, scrive un altro ascoltatore a proposito. Carlo, prego. Ma l'abbiamo messi agli arresti domiciliari per 3 anni, sti ragazzini. Ve lo ricordate sì o no?
Nel nostro stupido paese, scrive Gianni da Roma, il kit salvifico da 6 anni di galera per vendette di eve rancorose da oggi dovrà necessariamente contenere, oltre ai profilattici, anche fogli di carta bollata con liberatoria da far firmare, registratore da tenere acceso durante il rapporto per testimoniare assenza di ripensamenti. Posso dire la verità, secondo me è OnlyFans che ha fatto sta legge, perché è la lobby del video, lo dico io. Allora, l'altro messaggio invece di credo Maurizio, ci riporta sulla dottoressa Matone, quella che sul caso Erba ha detto che non si doveva rifare il processo perché era tutto chiaro. Io l'avevo cercata di coinvolgere, per carità, però lei era convinta che fosse tutto chiaro. Del resto, a me ne è sembrata un'altra bella, te la giro al volo, perché ieri sera accendo il TG1 e vedo il procuratore generale di Brescia, il dottor Rispoli, il quale dice: noi stiamo facendo sul caso Pavia, Brescia, clean, la corruzione dell'ex procuratore Venditti a Pavia e tutto il resto, stiamo facendo giustizia senza guardare in faccia a nessuno e con il coraggio di rivedere ciò che è stato fatto male in passato. Io ho detto: guarda un po' che si è pentito su Erba, e invece no, non era su Erba, era naturalmente solo su Pavia. Anche lì 2 metri di misura, 2 questioni. Tu l'hai già detta chiara la cosa, quelli sono 2 poveracci, non gliene frega niente a nessuno. Esatto. Però il principio è mostruoso, perché le stesse cose valevano per quei 2 poveracci. Allora perché in un caso tu dici non guardiamo in faccia a nessuno e correggiamo gli errori, le cose fatte male in passato, e nell'altro no? Poi la tua risposta vale anche per questa mia domanda, sia ben chiaro, perché questi sono 2 poveracci, non gliene frega niente a nessuno. Quello copre tutte le argomentazioni. Però è mostruoso dover accettare una cosa così, è aberrante, mi fa schifo. No, aggiungerei che purtroppo sul caso di Erba è intervenuto Tarfusser, che come sai per alcuni componenti della ex Procura della Repubblica di Milano non era propriamente simpatico. Quindi, no, non era simpatico per una pluralità di motivi. Quindi non solo c'è l'irrilevanza personale o personologica, come direbbe l'Abruzzone, ormai diventata una star a 360 gradi di Emma e dei due di Erba, dei due condannati. Sì. Ma c'è l'aggravante che Tarfusser ha preso le loro difese, per cui proprio, guarda, quella è una causa assolutamente persa. Il magistrato sbagliato, non era lui che doveva. Sì. Allora Carlo, tra poco noi ci fermiamo un attimo, dobbiamo anche... E dico che sì, da tutta questa nostra discussione chi ci ascolta deve essere straconvinto che votare sì al referendum è l'ultima occasione di salvezza per evitare di finire sotto la dittatura delle toche. Ecco, diciamo che è il minimo proprio indispensabile. Il minimo sindacale. Proprio. Carlo, prima della pausa delle 10:30, poi dobbiamo scollegarci e ricollegarci, per cui chiudiamo tutto, tu la tua baracca, io la mia, e la riapriamo dopo pochi minuti, dopo il nostro amico, lo amiamo. No, vado in crisi d'astinenza. Ma se lo facciamo subito riusciamo a sentirlo anche noi. Comunque, al di là di questo, Carlo, ti volevo chiedere invece, mi ha intrigato la cosa che avevi detto di Cassese, no? Che ci porta su un altro argomento completamente. Com'è che Cassese, il professor Cassese, spiega l'astensione al voto? Crescentissima. Sostanzialmente con 3 motivi. Il primo, che i partiti non sono più rappresentativi, e lui nota giustamente 20 anni fa l'8% dell'elettorato era iscritto ai partiti, oggi siamo scesi sotto il 2%, il che significa che non c'è selezione di classe politica, il che significa che non c'è rappresentanza di base della classe politica, il che significa che però, siccome i partiti guardano alle minoranze, le istanze populiste e quindi non più di bene comune diventano prevalenti nell'azione amministrativa, e quindi coloro i quali sono esclusi dal circuito delle istanze populiste si ritengono non rappresentati e non coperti dal bene comune. Che se fossi la Lega ci metterei qualche ragionamento sopra, ma questo a parte. La seconda ragione, perché lui dice che la mancata selezione di eccellenza di classe politica fa sì che non ci siano comportamenti emulativi, e quindi che difficilmente la popolazione si sente rappresentata, e dunque dicendo: siccome non mi rappresenti non te voto.
La terza ragione è che c'è una totale disaffezione nelle giovani generazioni della politica intesa come strumento di accesso al processo decisionale, cioè è passata l'idea che se la suonano e se la cantano, e quindi le giovani generazioni diffidano di tutto ciò che è, come posso dire, afferente alla classe politica. Beh, mi sembra condivisibile, no? Che dici, Carlo? Beh, assolutamente sì, però la domanda è, se tu poi hai una Lega come in Veneto che piglia uno come Zaia, che gli dà 203.000 preferenze, evidentemente vuol dire che se tu fai, per esempio, il lavoro che ha fatto Gianni in Toscana, una continua frequentazione della gente, in opposizione, anche di istanze minime, però condivise da una pluralità di soggetti, forse porti a casa quello paga. Beh, Carlo, dobbiamo allora chiudere Baracca e Burattini, la riapriamo tra pochissimo. Mi sollego e mi richiamate. E ci richiamano tutti quanti, sì, perfetto. Bella A tra poco. Depone a favore dell'efficienza del sistema. Ciao. A tra poco. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Se qualcuno Natale, ciao amici e ciao a tutti, buona mattina, buon pomeriggio, sono Alberto Acerbis. Se qualcuno a Natale dice porco cane, sì, la Letizia non ne abbiamo già, siamo già quasi verso la fine, ve lo dico perché insomma, permettetemi, dopo 35 anni che sono nel mondo dell'olio con qualche migliaio di famiglie, noi sono numero chiuso. Letizia 59 euro, ve ne ho parlato, una confezione bellissima, ma però io devo fare il regalo al Sordo Tour, perché il Sordo Tour insomma, voglio qualcosa di straordinario. Allora fai una bella cosa, chiedi informazioni per quanto riguarda la confezione che si chiama dono. Chiama 030 68 40 408, tu non vuoi sbattimenti, hai ragione, chiami qui, dici mi spieghi com'è la confezione dono, o meglio ancora vai a vederla sul sito olioacerbis.com, vai, sezione natalizia, vedi la confezione dono e capirai che tu, mentre gli altri si rompono i marron glacé a girare su tangenziale, a litigare, coppie che saltano, psicologi che devono unire le famiglie distrutte per i regali di Natale, ma hai visto che il regalo non era bello, dovevi regalare questo, te l'avevo detto, fai una bella cosa, relax 030 68 40 408 oppure tramite il nostro sito olioacerbis.com, vedi tutto, già che sei lì magari buttaci dentro qualcosa tipo 3 bottiglie di olio, 6, quello che vuoi. Ciao, alla prossima, vi voglio bene. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Allora Carlo, Comunque lo amiamo. No, ma amiamo è fin troppo poco. Tuttavia, devo dire al signor Acerbis che cade in una minima contraddizione a suo svantaggio. Quale, Carlo? Sono curioso. Se uno non si stressa lungo la tangenziale, poi non ha bisogno di gastro free. Questo è vero, questo non ci avevo pensato. Allora, Carlo, dunque, prima di aprire le linee, intanto per quest'ultima parte della trasmissione, se volete, potete intervenire in diretta chiamando allo 02 92 94 7222, messaggi WhatsApp come al solito al 340 6709 659. C'è un ascoltatore che cita George Orwell 1984. Il partito mira a sopprimere il desiderio sessuale perché il piacere e i legami affettivi creano individui più difficili da controllare. Ma non mi pare tanto a sproposito questa roba qua. No, tra l'altro io l'ho citato oggi a proposito del caso dei ragazzi del bosco, perché è tutto riconducibile al Minamor, cioè al Ministero dell'Amore, che è quello che deve controllare le pulsioni, la lingua, eccetera, eccetera, eccetera. Non è così spropositata la questione. No, è assolutamente bravo, complimenti all'ascoltatore.
Allora, in primo piano invece sull'ANSA in questo momento, attenzione, tieniti forte, ci sono le parole della baronessa von der Leyen. Non si cambiano le frontiere con la forza, cioè Trump, fatti gli affari tuoi e non proporre stupidaggini. Invece il segretario generale della NATO, Rutte, ha detto che la guerra può finire entro il 25. Condivido la visione di Trump e la carneficina deve finire. Insomma, facciamola corta. Trump sta ottenendo un altro grande risultato, no? Sì, ma d'altra parte era l'unico che poteva far finire questa guerra. Parliamoci chiaro, noi ci siamo riempiti la bocca dell'idea che l'Europa sia quella che ha sostenuto l'Ucraina. Non è vero, punto. Ma ci siamo riempiti anche la bocca del fatto che l'Europa possa aiutare l'Ucraina. Anche questo non è vero. Quello che farà finire la guerra, sai qual è? Cos'è? Sì, cosa? Dare una lettura è il fatto che Putin si rende conto che la Cina lo sta penetrando e la paura più grande che ha Putin è che la Russia diventi una provincia povera dell'impero cinese. E questo infatti, diciamo che il rapporto con Trump serve a evitare anche questo, no? E allora lui dice a questo punto, a questo punto la garanzia Putin la chiederà a Trump contro Xi Jinping. Vedrai che finisce così. È in sostanza un nemico comune, no? Sia degli Stati Uniti che della Russia, alla fine. Nonostante Russia e Cina siano legati da un patto di ferro, Certo. Chiaro. Cioè, quanto alla signora von der Leyen, se la Merkel invece di speculare sul gas russo e avesse garantito gli accordi di Minsk, le frontiere erano state stabilite dall'accordo di Minsk, solo che la signora Merkel, per sviluppare la Germania in danno degli altri paesi europei e in particolare di uno, cioè l'Italia, ha svenduto gli accordi di Minsk a Putin in cambio del gas. E oggi la von der Leyen, per fare ancora gli interessi della Germania, insiste sulla belligeranza perché vuol fare finanza con la guerra. È chiaro o non è chiaro? Già. Senti, prima ho citato brevemente, stavo guardando la prima pagina dell'ANSA, appunto le parole della von der Leyen, ma tutta questa discussione... Ancora non ha chiarito quali sono stati i suoi rapporti da ministro della difesa con i generali tedeschi, ok? Sarà il caso che qualcuno glielo ricorda ogni tanto. Primo. E secondo, è passata in cavalleria l'altra cosa degli SMS con Pfizer. Ma ti rendi conto in che mani siamo? Cioè, dai ragazzi, su, dai. No, appunto dico, che senso ha che questa qui faccia finta di essere il vertice della Commissione europea, dell'organismo politico europeo? Ha ragione il povero Kissinger, ma se io devo telefonare all'Europa, quale numero di telefono faccio? Cioè, abbiate pazienza. Carlo. Guarda che c'è ti rubo un secondo. Guarda che sì, prego. Uno si occupa. Allora, l'Europa ha costruito una moneta senza essere Stato, quando la prerogativa degli Stati è battere moneta. L'Europa sta costruendo un esercito senza essere Stato, quando la prerogativa degli Stati è avere l'esercito. L'Europa sta costruendo una politica estera senza essere Stato, quando la politica estera è prerogativa dello Stato. E allora qual è la scorciatoia che hanno preso? Togliamo il diritto di veto, così ci costruiamo uno Stato ademocratico che giustifica il fatto che esista l'euro, esista l'esercito, esista la politica estera, indipendentemente dalla volontà dei cittadini europei. E noi dovremmo accettare l'idea che la signora von der Leyen combatte a fianco di Zelensky, noto corrotto, per i principi fondamentali della democrazia. Ma chi credono di prendere per i fondelli? Allora Carlo, abbiamo una telefonata, la passiamo al volo. Pronto? Buongiorno a tutti e due, Lisetta. Buongiorno. Allora, visto che dopodomani c'è un altro sciopero generale, e io, se non vi dispiace, parlerei degli scioperi. Prego, e allora, pare, almeno sembra a me, stia tornando la stagione degli scioperi e tutto sommato ci sarebbero molti motivi per farli. Allora, si tratta solo di capire, loro signori, contro chi e perché. Per il momento li fanno contro il governo,
mi sembra, no? E gli slogan di facile presa sono pensioni basse e salari pure. Bene, cosa si attendono gli scioperanti, dico io? Allora, un aumento delle pensioni, almeno quelle minime, ci può stare, ma sui salari bassi io ci metto un bel punto di domanda. Possibile che non sappiano che tra i tanti datori di lavoro lo Stato è l'unico che ha firmato regolarmente i rinnovi dei contratti? Peccato che i dipendenti pubblici siano solo, mi sembra, poco più del 18% dei lavoratori italiani. Ed allora lo sciopero, secondo me, dovrebbe essere indetto contro i datori di lavoro che fanno lavorare il rimanente 82%. Spesso, dico io, spesso con le contestate paghe da miseria, cosa che certifica, sempre secondo me, il fallimento dei sindacati italiani, incapaci persino di mantenere il valore dei salari e che ora chiedono aiuto al governo affinché stabilisca le paghe con leggi dello Stato. E allora io dico sempre un vero harakiri che renderebbe ancora più inutile la loro presenza. Questo lo sanno e per continuare ad esistere e preferiscono fare i pupazzi in mano ai ventriloqui delle opposizioni, come stiamo vedendo in questi giorni, sapendo di non rischiare nulla. Per i partiti la cosa è diversa e per mancanza di coraggio si nascondono dietro il paravento dei sindacati. Un flop, dico io, per i sindacati vale 0 e per i partiti sarebbe un disastro. Tutto qua, io vi saluto, arrivederci. Saluti a lei, c'è un'altra telefonata, la sentiamo al volo. Pronto? Sì, ciao Giulio, buongiorno Carlo, sono Walter. Buongiorno Walter. Ciao. Niente, a Lisetta dategli una trasmissione perché è una mezz'oretta di cose. Allora io volevo dire a Carlo che sono un veritiero dalle 7:30 alle 8:30, guai a chi mi tocca. La seconda cosa è questa. Ascoltando Carlo, ascoltando te Giulio, questa mattina la cosa che mi è rimasta impressa è che l'incompetenza è al comando, in Italia in particolare, ma poi nel mondo, nell'Europa, cioè l'incompetenza. Vi faccio un esempio banale relativo a bambini. Io qualche anno fa chiesi di entrare nella lista delle famiglie affidatarie perché volevo dare un servizio alla società. Questi bambini con problemi venivano affidati a me, siamo una famiglia normale con una bella casa, e la risposta dell'assistente sociale, per dire dell'incompetenza, alla mia unica richiesta, che è stata quella di dire: guardate, io sono cristiano, non è che prego in casa, non è che dico il rosario tutti i giorni, però si parla di Gesù, si parla del cristianesimo, quindi se evitate di darmi un bambino proveniente da una famiglia musulmana o di altra religione, penso sia meglio, perché non vorrei creare degli scompensi. E la cosa è finita lì. Poi io conosco un giudice del Tribunale minorile di Bergamo e gli ho detto: ma prova ad andare a vedere cosa hanno scritto sulla scheda questo assistente sociale che avrà avuto 20 anni, che ormai non so se era laureata, ha scritto nelle note che ero profondamente razzista. Solo per dirvi come sono. Io ero razzista perché non volevo inficiare questo bambino con una cultura religiosa, con una religione diversa. Io sono stato definito razzista, infatti non mi hanno più chiamato. Questi sono gli assistenti sociali in Italia. Grazie Giulio, grazie Carlo. Ciao. Grazie a te. Grande, bravissimo, esempio calzantissimo di come questo paese debba necessariamente andare a rotolo. Credo ci siano altre 2 telefonate, per cui le sentiamo in successione. Pronto? Sono io? La tassa. Buongiorno. Buongiorno, prego. Io. Buongiorno, mi scusi, pensavo... Guardi, ha fatto una trasmissione bellissima, signor Cambi, stamattina, condivido al 100 per 1000 tutto quello che ha detto. 100 per 1000 è un po' poco, al 100 per 1000 è un po' pochino, è il 10%. 10.000, dai, 100 per 10.000. Per quello che volete meno ancora. Stamattina, dai. signor Cambi, stamattina davvero può fare quello che vuole. Allora, poi ci domandiamo perché la gente, tra cui io, non va più a votare. Ma davvero, cioè fate un esame di coscienza, perché veramente la destra, poi con questo i partiti di governo, con questa ultima buffonata, cioè che secondo me uno dovrebbe vergognarsi sul consenso sessuale, dovrebbe proprio
vergognarsi, ma anche proprio anche a spiegarlo, a dare le ragioni del sì o del no. Ha toccato veramente il fondo. Se la destra, e io spero a questo punto che si differenzi da quello schifo di cloaca che si chiama sinistra, vuole veramente recuperare, ma si deve dare da fare, deve togliersi da questi impicci, cioè non deve fare sempre buon viso a cattivo gioco. Bene, grazie signora, sono costretto a chiederle di passare alla prossima telefonata perché altrimenti facciamo troppo lungo. Comunque sul discorso era molto chiaro, mi sembra, no Carlo? C'è un'altra chiamata, pronto? Sì, pronto? Buongiorno. Pronto? Buongiorno, Prego, Gino. buongiorno. Gino. Nulla, avrei voluto parlare, si può parlare di tutto, mi pare, no? Come argomento. Sì, certo, avrei certo. voluto parlare un po', mi pare che sono 50 anni dalla morte di Pasolini, però è un argomento un po' troppo complicato, lungo, lo riservo per un'altra volta. Invece voglio una riflessione ho fatto. Noi viviamo nelle città dove c'è molta delinquenza, dove c'è molta droga, dove c'è molta violenza, dove le donne vengono stuprate, dove c'è un'immigrazione selvaggia, dove non c'è nulla di sicuro. Viviamo in queste città in modo molto molto male, in questo tipo di società occidentali. Ora io mi domando, ma nelle nazioni come la Russia, dove ci sono le dittature, o in Cina, oppure in Venezuela, in qualche altra, a Cuba, queste violenze, questo modo di vivere così insicuro, esiste là? Anche lì c'è tutta questa droga, c'è tutta questa violenza. Ora, cioè mi pongo la domanda, ma siamo sicuri che la democrazia va veramente bene? Ecco, ve la pongo anche a voi. Grazie. Carlo, rispondi. Allora, tu. racconterò una barzelletta carina, che risale a molti anni fa. Per le strade di Livorno si incontrano due cani, uno bellissimo, con un pelo lucido, stupendo, l'altro un po' emaciato, messo male, e quello messo male dice a quello messo bene: ma da dove vieni? Come mai sei così curato, così profumato? E lui dice: io vengo di Russia. Dice: ah, capo. E che vita fai in Russia? Ah, io tutte le mattine macinato, carne, pancia, poi fanno bagnetto, poi porta a passare. Dice: vabbè, io sono qui che l'ho visto fra la monnezza. Ma perché sei venuto via? Avevo grande voglia di abbaiare. È bellissima questa, è meravigliosa. Allora, questa è risposta a questo signore che parla della democrazia. Sì, la democrazia ha un sacco di difetti, ma guardi, c'è questa bellissima cosa detta da Winston Churchill, che era che il capitalismo è il modo più iniquo per distribuire la ricchezza, mentre il socialismo è il modo più equo per distribuire la povertà. Detta questa cosa qua, lei ha ragione, ma il fatto è che buona parte di questa insicurezza deriva dal fatto che la polizia arresta i delinquenti e i giudici li mettono fuori. Non so se le è chiara questa cosa qua. Noi non è che rinunciando alla democrazia risolviamo il problema della sicurezza, è rinunciando alla demagogia che si risolve il problema della sicurezza. Allora, c'è un'ascoltatrice che scrive: da donna ritengo questa modifica, quella sul consenso libero attuale, articolo 609 bis del codice penale, allucinante oltre che irragionevole. Tuttavia, al contrario di quanto detto da Carlo, vale per tutti, uomini, donne, LGBT, eccetera, riferendosi alla persona offesa, perché il testo recita: chiunque con violenza, minaccia, mediante abuso di autorità costringe taluno a subire atti sessuali, punito con la reclusione. Alla stessa pena soggiace chi induce, l'avevamo già letto, comunque chi induce taluno a compiere o subire atti sessuali abusando di condizioni di inferiorità della persona offesa e traendo in inganno la persona offesa.
Sì, è chiaro che il comma 1 dice che chiunque con violenza o minaccia o mediante abuso di autorità costringe taluno a compiere o subire atti sessuali è punito e bla bla bla. Chiunque taluno. No, ma lei dice perché si riferisce alla persona offesa e non Sì, alla donna. e non alla donna, sì. Ho detto in premessa che non sapevo se era come era formulato. Rimane il dato che secondo me è dal punto di vista giuridico una barbarie, perché è una presunzione di, come posso dire, di coartazione di volontà nel durante. Ok? Allora, in base a questo ragionamento, ripeto, io accetto di fare una determinata mansione e quindi sottoscrivo un contratto di lavoro. Se passa questo principio, io a un certo punto dico no, ma a me questo nel durante lo svolgimento del lavoro io No, ma poi adesso, però la domanda, l'osservazione è meno banale di quello che sembra, che stavo pensando, ma se è un uomo a dire ma guarda durante l'atto ho cambiato idea, che succede? non lo so, non ho idea. Vabbè, c'è da ridere ma da piangere. La simulazione della persona dovrebbe valere anche per l'uomo. Certo, sì. Senti, invece a proposito del cane livornese e del cane russo, proprio che è un apologo fantastico, mi è venuto in mente, stamattina ho letto, ogni tanto consulto anche Asia News, no? Che è un bellissimo sito del Pontificio Istituto delle Missioni Estere, no? E qui Vladimir Rozansky oggi in apertura sul dorso russo di Asia News, che è uno sguardo sul mondo molto interessante, ci parla di una figura che io non conoscevo affatto, un 68enne sociologo, Boris Kagarlitsky, russo naturalmente, uno dei più illustri prigionieri politici di Putin, dopo essere stato prigioniero politico nell'URSS di Brezhnev. È nel lager, ma lì lui dichiara di sentirsi più libero, non usa Twitter, perché dice mi sento più libero dal lager di esprimere le mie opinioni. Sta scontando una condanna a 5 anni per giustificazione del terrorismo perché ha criticato la guerra in corso con l'Ucraina. Ed è un marxista, l'ultimo marxista di Russia, lo definisce Rozansky. Incredibile, no? Altro che il cane di Livorno. È il cane russo che incontra quello di Livorno, tutto sommato. Sì. È proprio l'emblema. Allora, la complessità della società russa cioè non è sondabile da noi, perché come dire, è un altro pianeta dove si mescolano convenienze momentanee, dove si mescolano. Vi faccio un ragionamento, ma secondo voi come starebbe insieme un paese che dura 18 ore di fusi orari, non attraverso una ferrea e spesso e volentieri odiosa controllo sociale, sono etnie completamente diverse, sono atteggiamenti verso la vita completamente diversi, eppure stanno tutti dentro la stessa nazione. Dunque, andare oggi a qualificare la Russia in quanto tale, secondo me è un errore madornale. Ciò che è vero è che del comunismo, ma che poi ha ricalcato in larga misura l'impianto zarista, ragazzi, perché quella cosa che non ci siamo mai detti è che la Russia la libertà non l'ha conosciuta mai. È passata dal regime feudale zarista alla rivoluzione d'ottobre, dalla rivoluzione d'ottobre a quella degli oligarchi, e Putin, che era prima un esponente della polizia segreta comunista, è diventato il principio della nuova Russia. Quindi voglio dire, non possiamo utilizzare le nostre categorie per parlare della Russia. Detto questo, è fuori di discussione che noi abbiamo nei confronti di Putin, abbiamo avuto nei confronti di Putin un atteggiamento che lo ha invogliato a coltivare la sua idea di conquista. Continuo a pensare che quando si parlava male di Berlusconi, che a Pratica di Mare ha cercato in tutti i modi di tenere agganciata all'Europa Putin, si è fatto un errore di prospettiva enorme, anche perché, parliamoci chiaro, la cultura russa appartiene alla cultura europea e quindi l'unico modo che noi avremmo per far cessare il conflitto è far dare e dare un contributo alla pace non è quello che sta pensando la signora
von der Leyen di menare le mani, ma è quello di menare le idee. Andava coltivato nel popolo russo, una volta liberato dal comunismo, l'idea profonda della democrazia, della libertà, di quella cosa che gli stessi Tolstoi, gli stessi musicisti russi esprimono nelle loro opere. Invece che cosa abbiamo fatto? Li abbiamo ostracizzati per andare dietro a chi? A Zelensky, il quale Zelensky non è frutto di una democrazia occidentale, ma è frutto di una oligarchia in tutto e per tutto paracomunista. Cioè il negare ciò che tutti sanno e che non c'è stato nessun afflato europeista a Piazza Maidan, ma c'è stato l'interesse di gruppi di pressione occidentali per sfruttare le ricchezze ucraine. La verità storica è quella. E purtroppo però se lo fate, perché la riduzione a banalità della discussione in Occidente su questo tema impedisce la chiarezza di visione del problema, e non avendo una chiarezza di visione del problema tu non puoi trovare una soluzione adeguata, e c'hai bisogno di uno come Trump che con modi abbastanza rozzi conduce le trattative ma le porta in fondo, e vedrai che la pace la fa Trump, ma perché applica principi fondamentali di realpolitik. Carlo, pochi minuti, 2 messaggi e poi volevo porti un altro paio di questioni prima di salutarci. Allora, un messaggio di Marco da Modena che ha apprezzato molto la barzelletta dei 2 cani, perché ricorda, me la raccontava mio papà tanti anni fa, per farmi capire cosa sarebbe successo in Italia se fossero andati al governo i comunisti. Dopodiché abbiamo Raffaella da Sondrio. Tutte le donne devono imparare a dire una nuova sillaba, la, che significa no in arabo. Nel caso di violenza da parte di musulmani possono dire tante volte la, così sono a posto con la nuova legge, scrive Raffaella. A me però questa osservazione mi ha messo in mente una cosa, ma vuoi vedere che questa qui è una subdola manovra del governo per andare contro la cultura islamica? Perché laddove la parola della donna conta in assoluto, è come dire, voi donne islamiche adesso avete l'occasione per sconfessare la vostra cultura, la cultura maschilista maomettana coranica, no? È certamente così, giusto? Perché ti sembra che nelle manifestazioni pro-Pal qualcuno si sia fatto di dire che le donne palestinesi sono schiave? No, però sai, questa legge legittima le donne corani, le donne islamiche a ribellarsi a questa cultura, giusto? Come no? Cioè, subito. A parte, perdonami la stupidità. Le donne coraniche come tribunale hanno il tribunale della Sharia, e i tribunali occidentali non li riconoscono, però vabbè, sì, appunto, io ci ho visto questa motivazione sottilmente cultural politica, è una bella mossa, diciamo. È così, bravo. Lasciamela pensare così. Comunque, Carlo, la cosa invece di cui ti volevo parlare, saltando dal palo alla frasca, l'ottimo Fabio Amendolara oggi sulla Verità, in prima pagina e poi a pagina 14, riprende una vicenda della quale non parla più nessuno, la famosa inchiesta sugli spioni, no? De Rao, Pasquale Striano e compagnia cantante. L'ex magistrato De Rao, procuratore nazionale antimafia, che c'entrava con tutti i piedi dentro questa storia, dice che lui non ne sapeva nulla, tutta colpa di Striano, fine della favola. Come è finita quella roba qua? Sembrava profilarsi un grande scandalo, è finito nel nulla. Ma io farei una telefonatina a Garofani per sapere come è finita. Dici che parla quello lì? Dici che te la racconta? No, ma nel senso che, cioè, sai, è molto comodo, cioè, facciamo lo Striano, ma la domanda è, ma quanti soldi ti hanno dato a Striano per accettare di essere messo alla gogna? E questo è il punto. Però, scusami, sì. Ti risulta che in campagna elettorale qualcuno a Conte questa domanda l'abbia fatta? No, assolutamente. Ti risulta che qualcuno ti ha chiesto al signor Conte quindi per conseguenza alla signora Schlein, ma scusate, sì, perché l'onorevole De Rao sta dalle parti sue, no? L'onorevole De Rao è eletto col Movimento 5 Stelle, anzi è stato eretto a come posso dire, a monumento della lotta contro la mafia. La domanda è, scusi, ma
No, così, giusto, capito? Sì, infatti. Però questa domanda non la fa mai nessuno. E allora, questa cosa di, vuoi sapere come finisce? Finisce Sì. che saranno Striano, il quale poi opporrà il segreto di Stato su una serie di cose, e ci sarà appunto Palazzo Chigi che dirà sì, in effetti avalla il segreto di Stato, si becca credo un paio d'anni per peculato per l'utilizzo di mezzi illeciti, e niente, reato derubricato, sanzione amministrativa, arrivederci e grazie. Ecco, un'altra cosa mi è venuta in mente parlando di questo. Tu te ne ricordi i fratelli Occhio Nero, no? Sì. Ecco, ma anche quelli lì che fine hanno fatto? Perché quelli lì mi sembra che lì a livello di condanna teoricamente c'erano andati giù pesanti. In pratica cosa è successo? Non ha parlato più nessuno di quella storia là. No, Di cyberspionaggio. Onestamente come è finita non lo so, ma ho l'impressione che sia finita anche questa nel porto delle nebbie, perché essendoci coinvolti alcuni, diciamo, personaggi che non si possono toccare, è bene che tutta questa faccenda finisca nel dimenticatoio. Ma quella era stata definita la più grande operazione di cyberspionaggio in Italia, non pizza e fichi. Sì, finita. Ma voglio dire, ma ti risulta che Prismian abbia fatto un passo avanti? No. No, infatti. C'è un'ultima cosa, Carlo, siccome oggi abbiamo ragionato di diritto e dintorni, allora mi ha molto divertito, tu l'avrai vista in rassegna stampa stamani, la noterella, la rubrica in fondo pagina sul Foglio di Maurizio Crippa, no? Contro Mastro Ciliegia, che si è occupato della povera Ferragni, che è finita sotto l'egidia dei PM di Milano. Sotto l'egidia è una locuzione che a suo tempo usò il neopresidente della Campania, no? Roberto Fico, il quale in una memorabile performance televisiva disse è un'operazione che è sotto l'egidia dell'ONU, no? Ecco, sotto l'egidia dei pubblici ministeri di Milano è finita la povera Ferragni. Tu concordi con Maurizio Crippa, povera Ferragni? Mi sta sì, nel senso che la Ferragni non è... Perdonami, ma volevo chiudere con un livello un po' più alto della nostra discussione che abbiamo fatto prima. Perdonami, la Ferragni era... E pare che l'avvocato gli abbia detto ma mi condannano, lui ha risposto abbi Fedez, no, almeno quello se l'è tolto di torno, diciamo. Ma la Ferragni è l'edizione 5.0 di Vanna Marchi, parliamoci chiaro, quindi non con l'unica differenza che la Vanna Marchi, come dire, era una sanguigna romagnola che votava PC, e invece la Ferragni era una che andava a Sanremo con la stola Pensati libera, sempre per fare riferimento alla retorica qui sopra. Credo che sia giusto che la Ferragni paghi, se è vero che ha abusato della comunità popolare, ma mi chiedo anche, è con la Ferragni che noi dobbiamo fare i conti o è col sistema di mancata vigilanza sulla commissione fa pubblicità e informazione? Ecco, quello è il punto, no? Che mi sembrava interessante e che naturalmente non gliene frega niente, non ne parla nessuno. Questo processo non va in questione e che nessuno infatti. E sai perché? Perché se lo metti in questione l'80% delle trasmissioni televisive rischiano di essere messe sotto la lente della giustizia. Infatti, che è quello che dove volevo arrivare, diciamo. Carlo, sei stato come al solito molto chiaro, io ti ringrazio. Ti ringrazio ogni volta perché il tuo è un dono settimanale inestimabile, di inestimabile valore. Grazie a Carlo Cambi. E un saluto a tutti. Io ringrazio Radio Libertà, ti abbraccio cardinale, salutami Frida e Nico e niente, alla prossima. Ciao. Senz'altro. Un abbraccio Carlo, ciao. Ciao.